Se tu fossi me, saresti come loro No, no, nel senso come gli altri Finiresti per spiarmi da un foro nudo Mentre indosso questi panni per lavoro Giuro, sono un disoccupato nei suoi anni d'oro E il futuro è solo un pacco lasciato in segreteria Farei la fila dei problemi giusto per dire la mia Potrei bruciare tutti i miei vestiti Scendere in strada come i travestiti Godermi lo spettacolo alla fine del mondo Ci siamo divertiti Ma dai, non può piovere per sempre Come voi, anche noi siamo dei sognatori Sogniamo e sogniamo in grande Come questi ragazzi della Dolly Noire Che hanno sognato e hanno conquistato il mondo Con i loro vestiti e i loro capellini Che noi oggi abbiamo su Oggi abbiamo fatto un book E abbiamo presentato alcuni dei nuovi uscite E veramente spaccano Io sono Steve Tra poco uscirà il mio disco, raga E questo è il mio frattempo Rugento Vuoi fermarmi come sangue che spelli Ora più che mai riconosci il nome Se non capisci vai ti faccio uno spelli